Gente sul ponte, lei dorme sotto, vengono dalle molte buste di plastica. Lei non cerca più niente all'altra riva. Un tempo anche lei, oggi lei è aria. Oggi gli occhi degli altri non permettono nessun contatto. Il suo sguardo sfiora ancora una volta il prugno selvatico, cresciuto in mezzo al cespuglio. Chissà da dove viene il nocciolo. Riconosce le foglie anche nel sonno. Fanno parte dello sfondo di un'immagine d'infanzia che sta sbiadendo. Rimane un'ultima breve sicurezza.